Prima delle due finalissime riservate ai gentleman, al campionato italiano gentleman, sono 10 al viedo per il ritiro di Birbaral, Biruleo, Tommy, Black Beauty Key, Bluebell Call, Vamos OP in prima fila, in seconda Zilla Font, Belene Cis, Blackfire Horse, Astecca Dimar e Allocco Jet. I favori sono per Vamos OP in chiusura, giocato anche Bluebell Call. Vediamo la fase di lancio con Bluebell Call che si porta subito in vantaggio nei confronti di Black Beauty Key, che rimane in seconda posizione, e Bluebell Call, una volta in testa, va via speditamente. Numero 9 Blackfire Horse La squalifica intanto per Blackfire Horse, è rimasto subito all'esterno invece Vamos OP, che ha in schiena Allocco Jet. Tanto continua a guidare la corsa Bluebell Call e completa il quarto iniziale in 33, seconda posizione per Black Beauty, all'esterno Vamos OP, alla corda Biluleo che precede Zilla Font. Percorsi esterne c'è Allocco Jet e quindi ci sembra Stecca Dimar, ma intanto gli 600 se ne vanno in uno svelto 46 con Bluebell Call che continua a guidare nettamente nei confronti di Black Beauty, e all'esterno Vamos OP che si trascina sempre Allocco Jet, alla corda c'è Biruleo, al largo anche Astecca Dimar. Tanto completamento anche dei primi 800 e il chilometro se ne va nell'ordine dell'1:16:4, situazione tattica invariata, con il tentativo in terza ruota ora di Allocco Jet che va deciso su Bluebell Call mentre cala Vamos OP, e l'attacco deciso di Allocco Jet a Bluebell Call che tenta la difesa, viene via anche Astecca Dimar che raggiunge in seconda posizione alla corda Black Beauty. Intanto completamento delle piegate, ingresso addirittura d'arrivo, Bluebell Call tenta la difesa, insiste però Allocco Jet va su Bluebell Call che ancora ha un po' di vantaggio finale con l'attacco ancora di Allocco Jet che insiste sul palo, però la vittoria non sfugge a Bluebell Call. Al secondo posto finisce Allocco Jet, poi dovrebbe essere Astecca Dimar. 1:15:8 il ragguaglio conclusivo, 34 la chiusa finale, con il successo quindi per Enrico Colombino per conto del club Piemonte. Andiamo a rivedere le fasi finali con Bluebell Call che si salva ancora molto bene da un generosissimo Allocco Jet. Al terzo posto finisce Astecca Dimar, poi gli altri, quindi punti importantissimi sicuramente per Enrico Colombino, che aveva già 14 punti in classifica e quindi ora potrebbe essere al comando, ma naturalmente dobbiamo fare tutti i conti del caso. La vittoria invece per quanto riguarda la corsa per Bluebell Call e Enrico Colombino, Diego Dall'Oglio al training per conto della scuderia Tess.